Alessandro Orsini è utile da seguire, ha molto da insegnare. Oggi, ad esempio, ci insegna come si distrugge malamente la propria residua credibilità e reputazione in modo stupido, grottesco e soprattutto assolutamente eclatante. Io sono Matteo Flora, mi occupo di comunicazione di crisi per lavoro, arrivo dalla sicurezza informatica, ma vengo in pace e questo è Ciao Internet. Ciao Internet, c'è stato un momento in cui Alessandro Orsini era una persona, una voce assolutamente utile. L'ho detto e lo ribadisco. L'ho detto tra l'altro in un video che trovate, il 976, che era Uccidete Orsini, in cui raccontavo come la cosa che dava visibilità a Alessandro Orsini era il fatto che potevamo avere paura che avesse ragione. Ovviamente è successo disastro lì sotto, ma tu dai ragione ad Orsini. È diverso dire la gente ha paura che lui abbia ragione e dire lui ha ragione, ma va bene uguale. Che cosa è successo? Succede che nel weekend passa un tweet di Mirko Campochiari. Se non lo conoscete, forse lo conoscete con il nome di battaglia del suo canale YouTube, cioè come Parabellum. Mirko segnala, e poi ripreso da una serie di giornalisti, tutta una serie di inconsistenze. Che tipo di inconsistenze? Dovete sapere che nel momento in cui Alessandro Orsini, ovviamente dopo una serie di cialtronate, viene un po' più messo da parte dallo showbiz, inizia a raccontare video, a parte quelli dove dice che le sue mani sono uno strumento di battaglia, che è bellissimo, dovete assolutamente vederlo, perché dà ovviamente l'idea di quanto sia vanesia il personaggio. In quel caso fa mano a mano dei video. In uno di questi in cui parla che sul conflitto ucraino che ci sono menti semplici e menti complesse che vedono le cose in maniera diversa, ci racconta, e adesso ve lo faccio proprio sentire perché altrimenti non mi credete, ci racconta di un articolo che sta leggendo. Ora, la cosa interessante è che sta leggendo con un grande esercizio, una grande difficoltà, traducendo dall'inglese. Non lo dico io, lo dice lui che traduce dall'inglese. Di un articolo pubblicato il 5 febbraio 2022 sul New York Times, e l'autore è William J. Ampio. William si scrive J. A-M-P-I-O. A-M-P-I-O. E vi ricordo che lui leggeva dall'inglese. Io qui continuo a tradurre al volo dall'inglese, quindi perdonate qualche pausa, devo distogliere lo sguardo per leggere sul computer. Ok. William J. Ampio. Cosa c'è che non funziona? C'è che non esiste nessun giornalista del New York Times William J. Ampio. Come fa vedere molto bene Parabellum, Mirko, esiste però un William J. Broad. Per chi non fosse molto avvezzo all'inglese, la traduzione letterale di Broad è ampio. Cosa succede quindi? Succede che il professor Orsini sta palesemente non solo leggendo una traduzione una traduzione di Google Translate dell'articolo, che, come succede spesso se non l'avete fatto, se voi traducete tutta la pagina, quello che succede è che prende più o meno tutte le parole che riesce a trovare, ma spesso non distingue se non sono personaggi famose, cioè Hugh Jackman non metterebbe probabilmente uomo della come diamine si chiama, dell'ascia, però quello che succede è che il computer cerca di tradurre tutto, compresi i termini letterali. Quindi Broad diventa ampio. Quindi non solo sta leggendo, non solo si atteggia a quello che traduce al volo, scusate la difficoltà, e se devo distogliere lo sguardo, prenditi un gobbo, peraltro, perché è quello che faccio io quando devo leggere le cose, non oggi, ma normalmente se devo leggere è qui. Ma soprattutto non ha la capacità nemmeno
di capire quando sta traducendo o meno il testo. Ce ne sono tante altre poi di cose particolari che Parabellum vi mostra, magari vi lascio il link al tweet e alla discussione sotto nei commenti. La cosa importante è chiedersi quanta credibilità ha una persona residuale che fa mezzi di questo tipo. Ha provato anche a difendersi, devo dire la verità. Ha mandato un video in cui ovviamente era tutto premeditato, perché così lui controlla la stampa da mesi, che gli dà visibilità. Non ve lo commento per un unico motivo, perché vi giuro che fa quasi male. Per chi si occupa di comunicazione di crisi, vedere quel video fa quasi male. È un video di una persona in evidente stato di confusione, evidente, che cerca di arrampicarsi sugli specchi alla belle e meglio, forse avendo capito che una botta di questo tipo è difficile poi da rimediare, ed è uno spettacolo impietoso che vi risparmio. Quello che invece non vi risparmio è il fatto che Orsini è stato molto bravo nell'attirare l'attenzione, è stato molto bravo nel prendere una narrativa, recitare a soggetto, fare quello che normalmente viene chiamato framing, cioè prendere pezzi di informazioni a caso e costruire una sua idea della realtà, che tante volte non aveva attinenza con la realtà reale. È stato bravo a irretire tutta una serie di persone che lo seguono, trovate anche nei commenti, guardate un secondo lo stile dei commenti, troverete che sono persone anche molto semplici, ma che sono affascinate da un personaggio che ha un eloquio estremamente raffinato, una posa estremamente raffinata, e che dice di base le cose che loro vogliono sentirsi dire, che non è male di per sé, nel senso, se il professor Orsini creasse questa figura perché lui è intimamente convinto, sbagliando, prendendo le cantonate, ma è intimamente convinto delle sue idee, allora possiamo anche capirlo. Diverso è invece se lo fa semplicemente perché vuole fare il vanesio e un po' cialtrone, o come dice Calenda, il simpatico mitomane. Lì, se vuole fregare le persone, così non sono d'accordo. Ma ditemi voi cosa ne pensate qui sotto. Io rimango allibito e vi lascio alle vostre deduzioni. Io sono Matteo Flora, grazie mille per avermi ascoltato. Se volete continuare a discuterne qui sotto potete iscrivervi, e come sempre anche questa volta grazie mille per avermi ascoltato. Ed è stato Parati.